La primavera Io vedo la prossima Questo bambino e questi tre jammerlappi sono la nostra unica hoffnazione Allora! Falli frutta, questi poteri Il mio non è un dono è una maledizione Tre uomini e un piccolo uomo saranno il terreno in la prossima Tu sei speciale, Vinci Tu hai un dono